Prima hanno osservato, poi hanno imitato, ora innovano. Partendo decenni indietro con nient'altro che cloni sovietici, la Cina ha realizzato l'evoluzione corazzata più veloce della storia. Assisti alla trasformazione da goffe repliche ai predatori digitali più avanzati del mondo. Per prima cosa, dopo la guerra civile e all'inizio della guerra fredda, dagli anni 50 al 1969. Tipo 58 incontra la leggenda cinese degli anni 1950, che ha dato inizio a tutto. Questo classico di origine sovietica ha ricevuto un restyling cinese, dimostrando che i progetti solidi sopravvivono anche alle parate più difficili. Tipo 59, la superstar militare cinese degli anni 50. Questa iconica spina dorsale cinese ha portato la guerra moderna nella regione con una semplicità robusta che è rimasta affidabile per decenni. Ora questo è il tipo 62, piccolo, agile e pronto per il sud della Cina. Costruito per colline accidentate, questo leggero cinese degli anni 60 scambia l'armatura per passare attraverso luoghi che i grandi carri armati temono. Tipo 63, questo abitante delle spiagge cinesi degli anni 60 ama attraversare i fiumi. Questo versatile design anfibio combina mobilità sull'acqua con abbastanza potenza per supportare gli sbarchi della fanteria cinese. Tipo 69. Un classico cinese degli anni 60 con occhi laser. Questo ha raffinato la flotta invecchiata della Cina con miglioramenti locali ad alta tecnologia, dimostrando che è ciò che c'è dentro il carro armato che conta. Passiamo all'era della scissione sino-sovietica, anni 70. Battua Z1-22, un progetto sperimentale degli anni 70 che ha spinto i confini cinesi. Presentava una sospensione molto distintiva e un potente cannone a canna liscia per una migliore penetrazione durante le prove. Tipo 61, questa versione migliorata si concentrava su migliori capacità di combattimento notturno. Mostrava un crescente interesse nel garantire che gli equipaggi potessero combattere efficacemente 24 ore su 24 utilizzando fari a infrarossi. Il prossimo, VZ-132, un progetto di carro leggero progettato per essere ancora più avanzato dei suoi predecessori. Mirava a un'alta mobilità e a elettronica moderna, anche se rimase nella fase di test per anni. Poi Type 59V, una versione più moderna del classico cavallo di battaglia, aggiungeva un migliore controllo del fuoco e alcuni piccoli ma vitali cambiamenti per migliorare la qualità della vita dell'equipaggio durante lunghi ingaggi. Tipo 62i, portando maggiore sopravvivenza e sensori migliori al ruolo di carro leggero. Ha garantito che la piattaforma rimanesse rilevante in un campo di battaglia in rapida evoluzione, migliorando i suoi sistemi di visione. Il successivo, tipo 63i, un aggiornamento del carro anfibio che si concentrava su una migliore affidabilità, ha mantenuto viva la missione principale degli sbarchi navali, migliorando le parti meccaniche per una maggiore resistenza. Successivamente, tardo periodo della guerra fredda e era delle riforme, anni 1980. WZ-1224, il ribelle cinese, in stile occidentale, degli anni 1970. Il motore e il cannone massicci di questo prototipo segnarono un cambiamento importante nel modo in cui gli ingegneri cinesi progettavano i loro carri armati. VZ-1226, un altro passo nell'evoluzione del concetto di carro armato pesante. Ha testato impianti di potenza più potenti e diverse forme dello scafo per trovare il perfetto equilibrio tra protezione e velocità. Tipo 69-2, il viaggiatore globale cinese degli anni 80. Una storia di successo nell'esportazione che ha portato la potenza di fuoco cinese affidabile a nazioni in tutto il mondo, dimostrando che i classici non passano mai di moda. Tipo 79, un grande passo avanti che ha combinato tecnologie orientali e occidentali. Ha introdotto telemetri laser e motori molto migliori per una sensazione veramente moderna e competitiva. Ora, questo è il tipo 79 secondo, che perfeziona ulteriormente il concetto di tecnologia ibrida. Ha aggiunto mirini più avanzati e una protezione migliore per mantenere l'equipaggio al sicuro dalle armi anticarro in arrivo. In arrivo il tipo 85 Plimi, un design di transizione che testava nuovi concetti di torretta. Ha agito come un ponte tra i modelli più vecchi, arrotondati e le macchine eleganti e angolari del futuro. Tipo 82, questo modello si concentrava su una migliore protezione e elettronica migliorata. È stato un passo solido verso la creazione di un carro armato da battaglia principale, veramente competitivo per l'era moderna. Era successivamente il tipo 85-2, una macchina molto capace, progettata per il mercato internazionale. Presentava una nuova torretta saldata che offriva una protezione molto migliore rispetto alle versioni precedenti fuse. Tipo 88, questo divenne un pilastro per molti anni all'interno delle divisioni corazzate. Era una piattaforma raffinata e affidabile che bilanciava perfettamente costo e prestazioni per la fine degli anni 80. Tipo 59-2A, un altro aggiornamento dello scafo leggendario. Questo si concentrava su pacchetti di armatura migliori e sistemi di controllo del fuoco leggermente migliorati per una precisione molto migliore in movimento. Ora, questo è il tipo 88A, un'evoluzione che presentava un cannone più lungo per una penetrazione dell'armatura ancora migliore.
Ha mantenuto la piattaforma pericolosa anche quando la protezione dell'armatura nemica ha iniziato a diventare molto più spessa. Tipo 88B, questa variante si è concentrata sul miglioramento del processo di caricamento e del layout interno. Ha reso il carro armato molto più efficiente per l'equipaggio durante il calore di una battaglia ad alta velocità. Tipo 85 2A, un modello di esportazione specializzato mirato a esigenze regionali specifiche. Si concentrava su affidabilità robusta e facilità di manutenzione in climi estremamente difficili e polverosi. Continuate a guardare per vedere carri armati cinesi ancora più avanzati. Ora diamo un'occhiata alla transizione post-guerra fredda, anni 90. Tipo 92, questo fu un enorme salto nel design, caratterizzato da un sistema di armatura modulare molto moderno. Ha aperto la strada a molti famosi e riusciti progetti di esportazione, tipo 85-3 IAP, costruito specificamente per un partner internazionale. Ha combinato un motore potente con un cannone pesante per creare una macchina da combattimento molto formidabile per la difesa locale. Successivamente Type 85-3, un affinamento finale della serie con un motore molto più potente. Si muoveva come un carro armato sportivo, pur mantenendo un colpo molto pesante contro qualsiasi avversario. Tipo 59D, l'esplosiva trasformazione cinese degli anni 90. Dotato di blocchi di corazza reattiva, questo classico design cinese è rimasto rilevante sui campi di battaglia moderni grazie a un restyling difensivo ad alta tecnologia. Tipo 96, la bestia economica cinese della fine degli anni 90. Questa spina dorsale moderna bilancia perfettamente potenza di fuoco e protezione, senza svuotare le casse cinesi o richiedere costose manutenzioni. Tipo 63A, questo esploratore cinese degli anni 90 ha messo i denti. Un radicale ridisegno anfibio con un cannone massiccio, trasformando un nuotatore in una legittima minaccia cinese per le navi da guerra nemiche. Tipo 98, un prototipo ad alta tecnologia che mostrava una nuova incredibile corazza e un potente cannone principale. Era un chiaro segnale che la nuova generazione di guerra corazzata era finalmente arrivata, continuando con l'era moderna, dagli anni 2000 al 2015. Tipo 99, ecco il campione dei pesi massimi della Cina degli anni 2000. Massiccio, incredibilmente protetto e dotato di tecnologia futuristica, è il re indiscusso delle divisioni corazzate cinesi. VT-1, la versione da esportazione di un carro armato molto capace e moderno, offre prestazioni di alto livello per le nazioni che cercano di modernizzare la loro punta di lancia corazzata con un design potente. Ora, questo è il tipo 96A. Questo aggiornamento ha aggiunto un pacchetto di armatura a forma di cuneo alla torrezza. Ha reso il veicolo molto più moderno, aumentando significativamente la sua sopravvivenza in un combattimento frontale. Ora, questo è il Type 59G, forse l'aggiornamento più estremo dello scafo originale mai visto. Presenta una torrezza che sembra appartenere a un veicolo molto più moderno e futuristico. Ora, questo è il BW-120K, un prototipo specializzato progettato per testare un potente cannone a canna liscia da 120 mm. Si trattava di trovare il distruttore di carri armati definitivo per il futuro. Tipo 63I1, un ulteriore perfezionamento del carro anfibio pesante. Si concentrava su una migliore affidabilità durante la difficile transizione dall'acqua profonda alla terraferma. VT-1A, un modello di esportazione migliorato con un gruppo motore più affidabile. È stato progettato per continuare a combattere anche nelle condizioni di combattimento più impegnative e intense immaginabili. Poi Type 99A, questo è uno dei carri armati da battaglia principali più potenti del pianeta oggi. È una meraviglia tecnologica con una velocità incredibile e una potenza di fuoco devastante in qualsiasi situazione. Il prossimo VT2, un'opzione di esportazione solida basata su tecnologia comprovata e affidabile. Offre un alto livello di protezione ed elettronica moderna a un prezzo molto competitivo. VT3, un altro percorso di aggiornamento per carri armati più vecchi, dando loro una nuova vita. Trasforma una macchina d'epoca in una minaccia moderna e molto pericolosa. Infine, abbiamo l'era contemporanea, 2016 fino a Press. Tipo 96B, un carro armato da corsa cinese del 2016 costruito per biathlon ad alta velocità. Il suo potente motore cinese e le sospensioni offrono un'incredibile mobilità per il drifting del carro armato. VT4, l'edizione di lusso cinese per l'esportazione del 2017. Questa bestia di classe mondiale è dotata di protezione attiva e display digitali, facendo sentire l'equipaggio come cavalieri cinesi ad alta tecnologia. In arrivo, VT5, un moderno carro leggero progettato per la guerra in montagna e i lanci aerei. È incredibilmente agile e dotato delle più recenti tecnologie digitali per la guerra moderna centrata sulla rete. Tipo 15, il re delle montagne cinesi del 2018. Questo leggero specializzato prospera ad alta quota, dove i pesanti carri armati cinesi semplicemente ansimano e si fermano. VT2B, aggiungendo ancora più caratteristiche moderne alla gamma di esportazione.
Questa versione si concentra sul combattimento urbano e offre una migliore protezione da tutte le angolazioni contro le minacce della fanteria. VT5BD, una versione specializzata del carro leggero per un cliente internazionale specifico. Include sistemi radio unici e pacchetti di armature su misura per le loro esigenze specifiche. Il prossimo, VT4A1, la versione definitiva del carro pesante da esportazione. Dispone di sistemi di protezione attiva hard kill progettati per abbattere automaticamente i missili in arrivo. VT5Q, una versione senza equipaggio del carro leggero che punta verso il futuro. Permette di svolgere missioni ad alto rischio, senza mettere in pericolo un equipaggio umano. Prossimo, il carro armato principale di nuova generazione cinese, il futuro fantascientifico e furtivo cinese degli anni 2020. Dotato di una capsula per l'equipaggio ad alta tecnologia, questo design cinese all'avanguardia sembra uscito dai film.